Sabato 13 gennaio si festeggia Sant'Ilario. Oggi è la giornata mondiale del dialogo tra religioni e dell'omosessualità. Il proverbio del giorno è: gennaio in genera, febbraio in tenera, marzo in boccia. Ed ora l'oroscopo della Sibilla. Ariete, non sempre i sentimenti seguono una logica convenzionale comune, e tanto più questo vale per oggi, per voi, con Venere in quadratura con Urano. Alcune scelte che farete non saranno fonte del plauso altrui, ma che importa, voi conoscete il perché. Toro, alcune piccole rinunce valgono bene la felicità degli altri, specialmente se si tratta del partner o comunque di una persona a cui tenete molto. Un sacrificio a volte può portare un grande beneficio, perciò siate pronti ad accettarlo con vera gioia. Gemelli. Il fine settimana giunge sotto lo strascico dell'opposizione lunare, che non vi permette di spassarvela beatamente. Quanti compiti gravosi! Fate un respiro profondo e mettetevi all'opera. In men che non si dica, avrete sbrogliato la matassa. Cancro, la salita è più dura del previsto e dato che in allenamento avete forse battuto un po' la fiacca, sarà difficile tenere dietro agli altri. Meglio non pensare troppo o finirete per capitolare. Vivete intensamente soltanto l'istante presente. Leone, weekend da favola, grazie alla focosa luna dell'amico Sagittario. Prendete pochi bagagli e uscite a divertirvi fuori dalle mura cittadine. Sperimentate senza paura alcune nuove tradizioni enogastronomiche. Non ve ne pentirete. Vergine, il sabato arriva giusto per voi. Gli inconvenienti portati dalla disarmonia lunare non sono un problema se di tempo ne avete quanto ne volete. Non vi arrabbiate per un piccolo ritardo che anzi riuscirete a perdonare. Un giorno vi tornerà utile. Bilancia, non attendetevi troppo dagli altri, anche se effettivamente in aiutino ve lo siete meritato. Comunque è meglio concentrarvi su quanto potete dare voi stessi, tanto di guadagnato se qualcuno ci ripenserà. Nel frattempo voi però avrete la coscienza a posto. Scorpione, prima di darvi a spese pazze fate i conti con i portafogli se non volete incappare in brutte sorprese. Bilanci e preventivi servono a questo. In più di un'occasione non vorreste essere prevenuti, ma i conti fatti potrebbero convenirvi e non poco. Sagittario, la dissonanza Luna-Nettuno vi suggerisce che occorrerà maggiore senso pratico nel volere stravolgere alcuni aspetti importanti della vita. Non fatevi attirare dai millantatori né da chi vi promette tutto subito, senza fare troppa fatica. Capricorno, il vostro scetticismo a volte potrebbe risultare pesante a causa della congiunzione di Mercurio con Saturno. Voi volete vedere per credere. In alcuni casi occorrerebbe dare più fiducia alle persone anche se non siete affatto sicuri dei risultati. Acquario, chiacchierare del più del meno può essere piacevole, ma cercate di non essere superficiali se state discutendo di aspetti fondamentali. Non serve essere specialisti per forza in tutto, ma potendo contare su di un aiuto, accettatelo. Pesci, se nutrite dei dubbi, non apponete firme né date il vostro consenso. La Luna in quadratura con Nettuno vi ha avvisato per tempo. La doppiezza di alcuni si risolve con lo smascheramento del loro subdolo gioco. Che delusione, però!